quando le serre cambiarono per sempre la Sicilia. Ci sono paesaggi che cambiano lentamente, ma così lentamente che quasi non te ne accorgi. E poi un giorno, guardando indietro, capisci che tutto è diventato diverso. Per me, una di queste trasformazioni è stata quella delle serre del sud-est della Sicilia. Per anni, quando andavo e tornavo da Pozzallo, attraversavo spesso zone come Vittoria, Acate, Santa Croce Camerina, Pachino e vedevo quella terra cambiare davanti ai miei occhi. All'inizio le serre erano poche, quasi strane da vedere. Sembravano costruzioni provvisorie, pali di canna, di legno, fili tirati a mano e sopra quel polietilene trasparente che sotto il sole della Sicilia brillava da lontano. Ma allora nessuno immaginava che quelle serre avrebbero cambiato per sempre il volto della Sicilia. Sì, della Sicilia del sud-est orientale. Prima di tutto, quelle terre vivevano soprattutto di vigne, di vino, di mosto, di nero d'avola, di cerasuolo. Poi lentamente arrivò la rivoluzione agricola. Si capì che quel clima, quel sole, quel vento permettevano di anticipare i raccolti e così cominciarono a nascere sempre più serre, più pomodori, melenzane, peperoni, zucchine, cucuzza longa e più avanti anche il famoso ciliegino di Pachino. Io ricordo ancora quelle sensazioni. Facevi una strada e vedevi comparire serre dove prima c'era terra aperta. E anno dopo anno quelle serre aumentarono, sempre di più, fino a creare quelli che molti chiamarono un mare di plastica, il mare di plastica. Chilometri interi di serre bianche, un paesaggio completamente nuovo, era quasi irreale. Eppure dietro quelle serre c'era sacrificio vero. C'era gente che lavorava sotto il sole, famiglie intere, sveglie all'alba, mani consumate dalla terra. Per molti quelle serre significavano riscatto, lavoro, economia, una vita migliore. Ma allo stesso tempo la Sicilia cambiava volto e io queste cose le ho viste succedere lentamente, viaggio dopo viaggio, ritorno dopo ritorno da Pozzallo. Oggi molte serre sono completamente diverse, più moderne, meno invasive. Alcuni sono perfino progettate per integrarsi meglio col paesaggio, come se anche la Sicilia stesse cercando un equilibrio tra memoria e futuro. E sapete una cosa? Ancora oggi, quando attraverso quelle strade, vedo completamente e contemporaneamente due Sicilie. Quella antica delle vigne, della terra aperta, dei muretti, e quella nuova nata sotto la plastica delle serre. E forse questa è la vera storia della Sicilia, una terra che cambia continuamente, ma senza perdere completamente la propria anima. E voi vi ricordate quando nacquero le prime serre? Avete visto anche voi cambiare quel paesaggio? Scrivetelo nei commenti, perché certe trasformazioni non appartengono ai libri, appartengono alla memoria di chi li ha vissuti davvero. E se sei arrivato fin qui e questa storia ti ha interessato, iscriviti al canale, per te è gratis, ma per me è un aiuto concreto per continuare i miei progetti divulgativi.